Il migliore dei migliori Devo essere primo in tutto Fin da piccolissimissimo Dovevo essere primo in tutto In tutto Ma anche i piccoli sborini Non ce l'han fatta con me Ma anche nelle risse Dovevo essere il primo ad arrivare Prima ancora di iniziare la rissa La mia doveva essere Un'entrata trionfale Persino quando ficco Devo sempre essere primo Anche a venire